Viva San Michele! San Michele, Arcangelo, degno di ammirazione, degno di venerazione, degno di venerazione, degno di ammirazione, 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 degno di ammirazione San Michele Arcangelo San Michele Arcangelo San Michele Arcangelo San Michele Arcangelo no tutti la maggior parte sono tutti fuori no io ho il mio canale youtube e facebook ma sperarmi se trovi almeno te chiesce una passione mia moglie mia figlia e mio cugino ogni tanto ciao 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.